Censure, la tua radio. Va ora in onda la rassegna stampa. Radio Libertà, di nuovo in diretta con la rassegna stampa di Giulio Cainarca. Buon lavoro Giulio. Grazie a Federico Borsari, buon lavoro anche a te dalla regia e un cordialissimo buongiorno a tutte le ascoltatrici e a tutti gli ascoltatori. Approfitto anche del fatto del calendario, naturalmente, per comunicare che da domani inizia la stagione del palinsesto estivo, quindi il sabato e la domenica niente più dirette, quest'anno più del solito perché abbiamo ancora meno possibilità di collaboratori esterni. Quindi da domani sostanzialmente per tutto luglio e agosto, sabato e domenica saranno solo repliche. E intanto andiamo subito a vedere la prima pagina dell'agenzia ANSA di stamani, ricordando il sito di radiolibertà.net, la pagina Facebook di Radio Libertà per quel che va in onda giorno per giorno, compreso oggi naturalmente per il palinsesto della giornata di oggi. E dicevamo la prima pagina dell'agenzia ANSA di stamani che si apre con il veto, il no del primo ministro polacco e di quello ungherese Morawiecki e Orban, lo stallo quindi in Unione Europea sui migranti. I due leader sovranisti, scrive l'ANSA, si oppongono alla solidarietà obbligatoria per i migranti. Il dibattito rinviato ad oggi. I 27 parleranno anche di Tunisia, Cina ed economia. E per quanto concerne il vertice dell'Unione Europea, l'apertura è stata dedicata alla Russia, Ucraina e NATO. In Francia intanto scontri ovunque, 255 i fermati per le proteste, è stato evacuato il porto di Marsiglia, incendiata una banca a Nanterre, nel centro di Parigi continuano i saccheggi, a Nanterre una vera e propria battaglia fra gruppi di giovani e reparti della polizia. Allerta anche a Lione, il poliziotto che ha ucciso il 17enne Nahel ha chiesto perdono. Comunque la situazione non accenna a calmarsi nella vicina Francia. Le purghe di Vladimir Putin, il terzo titolo dell'agenzia ANSA di stamani, la Wagner, la brigata di Prigozhin, non combatterà più. Su Roivikin è in un luogo segreto, generale detto Armageddon, e non sappiamo dove sia Prigozhin, fa sapere Mosca. Il Cremlino gela anche la missione del cardinale Zuppi, presidente della Conferenza Episcopale Italiana. Per ora non raggiunto alcun accordo. Esercitazioni in Ucraina per un possibile attacco alla centrale atomica di Zaporizhzhia. Liberato invece lo chef italiano in Ecuador, sequestrato, ho dovuto pagare, ha detto il soggetto, torna al ristorante in taxi e poi viene ascoltato dalla polizia. Un altro blitz contro l''ndrangheta, eseguite 68 misure cautelari o arresti. Carabinieri e polizia stanno eseguendo a Cassano Ionio e in altri centri della provincia di Cosenza un'ordinanza cautelare emessa dal giudice per le indagini preliminari su richiesta della direzione distrettuale antimafia di Catanzaro nei confronti di 68 indagati. Minatori sardi a Silius, nord-est di Cagliari, asserragliati a 600 metri di profondità, senza stipendio, senza garanzie sul lavoro, la loro protesta estrema. E poi la madre della ragazza uccisa a Roma, quello me l'ha massacrata, ha detto la donna. Arrestato un 17enne che avrebbe inferto 5 o 6 coltellate sulla giovane che ha tentato di difendersi. Minorenne trovato con le scarpe sporche di sangue. Il racconto dei testimoni ha detto che nel sacco c'era pesce. Le amiche lasciano delle rose, era una ragazza solare. Odio e minacce sui social per il presunto assassino. Sempre dalla prima pagina poi dell'agenzia ANSA di stamani, incise il nome sul Colosseo, è stato identificato dai carabinieri, vive in Inghilterra, il soggetto che ha fatto il giro del mondo, la foto del soggetto intento a scrivere sul Colosseo, vive in Inghilterra come la compagna, sono stati incastrati dal video. Mentre sempre dalla prima pagina dell'agenzia ANSA di stamani, Banca Centrale Europea, ad aprile i mutui più cari da oltre 10 anni, il bollettino certifica, aumentano i costi per famiglie e imprese. L'alternativa alle mosse della Banca Centrale Europea è la povertà, si difendono i banchieri centrali europei. Il caso Fininvest, o meglio,
l'eredità di Berlusconi, agli eredi Berlusconi un dividendo Fininvest da 100 milioni, la cedola alla prima assemblea senza il fondatore, ok, al consiglio di amministrazione, poi i pubblici ministeri di Milano che ricorrono sui figli delle coppie di donne, perché persone dello stesso sesso non possono essere genitori, questa è la legge, fa sapere la Procura di Milano. Auto esplosa a Napoli, è morto anche l'altro conducente, o meglio l'altra persona a bordo dell'auto, il giovane tirocinante Fulvio Filaci, aveva 25 anni. Lunedì scorso era deceduta la ricercatrice del CNR. Sulla questione del Corano, invece, i manifestanti entrano nell'ambasciata svedese in Iraq, bruciate bandiere arcobaleno. La presa di posizione del presidente Erdogan, insultare i musulmani non è libertà di pensiero, scrive l'agenzia ANSA, riassumendo in prima pagina. La scomparsa di Cata a Firenze, nuove perquisizioni vicino all'ex hotel, al vaglio dei carabinieri, garage del palazzo adiacente a una cabina dell'Enel. Arrestato infine a Palermo il pusher dei VIP, uno chef, tra i clienti c'era anche Miccichè, già sottosegretario, deputato, senatore, ex presidente dell'Assemblea regionale siciliana. Ho fatto degli errori, dice Miccichè, ma sono onesto, mentre Tsipras si dimette da segretario di Syriza, il partito di sinistra in Grecia, dopo la batosta alle elezioni. È ora di aprire un nuovo ciclo, dice Tsipras, protagonista di una non onorevole pagina della storia greca tanti anni fa. Mentre a proposito della missione di Zuppi, prima di andare alle prime pagine dei quotidiani di oggi, vi segnalo subito il pezzo di Domenico Cacopardo su Italia Oggi, a pagina 4, la missione del presidente della conferenza episcopale italiana, il cardinale Matteo Zuppi, cardinale di Bologna, in Russia, una missione avviata al fallimento, scrive Cacopardo. Non si parla di pace, ma al massimo di restituzione di bimbi. È la missione che il Vaticano ha tentato con Mosca, inviando appunto il cardinale Zuppi, per il quale i giornali italiani, compresi quelli un tempo autorevoli, avevano previsto l'incontro con Dmitry Peskov, portavoce di Putin, con Sergei Lavrov, ministro degli esteri, probabilmente col medesimo Putin. Invece il cardinale si è dovuto accontentare di incontrare Yuri Ushakov. Zuppi si è accontentato di un consigliere per la politica estera di Putin, in attesa di vedere Maria Lvova-Bielov, capo nel commissariato russo per i diritti dei bambini, implicata nel rapimento di 20.000 piccoli ucraini. Possibile l'incontro con Kirill I, un nemico della Roma cristiana, scrive Cacopardo. Alla notizia dell'elezione di Bergoglio al pontificato, molti pensarono, molti dissero, considerando che fosse un gesuita, ecco un papa politico. Immaginavamo, scrive Cacopardo, che dopo il grande papa polacco, che ha scritto il suo nome nella storia del mondo, avendo determinato insieme a Reagan il crollo dell'impero sovietico, anche Papa Francesco avrebbe ripreso il trend di una politica vaticana globale nella quale avrebbe potuto galleggiare, svolgendo il suo ministero sul fronte dei rapporti fra gli stati e nella tutela morale e civile del milione di cattolici oppressi nel mondo, soprattutto islamico, e delle migliaia barbaramente uccisi dagli estremisti che operano in nome di Maometto. A parte una provvisoria mezz'intesa rapidamente dissoltasi tra Stati Uniti e Cuba, nulla di tutto questo. Il papato di Francesco, scrive Cacopardo, si è rivelato ondivago, privo di sostanza ideale e ideologica, avendo assunto nel mirino il mondo occidentale e in particolare il capitalismo e l'economia globale, quella che ha sottratto al ricatto della fame oltre 1,5 miliardi di umani. Il fatto è che il pregiudizio giustizialista, che nulla ha a vedere con l'afflato dei gesuiti di missione che praticavano un cristianesimo integrale, costituisce un elemento fondamentale dell'antropologia culturale nella quale si è formato il Papa, il pregiudizio giustizialista. E se è vero, come è vero, che egli ha assunto un atteggiamento politico, dialogante con la dittatura di Videla e Soci in Argentina, è anche vero che, secondo quanto risulta dalle informazioni che vengono dall'Argentina, era riuscito a raggiungere qualche significativo risultato pastorale. Probabilmente è questo il presupposto erroneo che l'ha spinto a ritenere che anche con Putin si riuscisse a raggiungere qualche intesa di civile relazione.
Dimenticava Francesco che mentre Videla era in un contesto cattolico, essendo egli stesso un cattolico praticante, Putin opera in un contesto diverso, ostile come la Chiesa ortodossa di Mosca. Così su Italia Oggi l'analisi di Domenico Cacopardo. Mentre a proposito di quotidiani, poi andiamo a vedere le prime pagine, ci sono novità annunciate, peraltro da un po' di tempo nel nord-est, i quotidiani del gruppo che fu di De Benedetti, ora Agnelli Elkan, Gedi, vanno a marchi. Come cambia l'informazione locale? Entro luglio sarà fatto il passaggio dei giornali, ora di proprietà di Elkan, alla cordata del presidente di Banca Fimite, Save. Il prezzo tra i 38 e i 40 milioni. Battuti gli appetiti di Caltagirone, la concorrenza della SAE di Leonardis, scrive Lettera 43 stamani in primo piano. I quotidiani Gedi del nord-est, quelli che appunto erano un tempo di De Benedetti, oggi Agnelli Elkan, sono all'atto finale. La cordata di imprenditori veneti, che fa capo a Enrico Marchi, finanziere di Conegliano, presidente di Banca Fimit e della Save, la società che controlla gli aeroporti di Venezia, Verona e Treviso, ha completato l'analisi, la due diligence dei bilanci delle testate. Si sta già lavorando alle cessioni dei rami d'azienda e a ridefinire i vari contratti di service. Salvo sorprese, entro fine luglio il passaggio dei giornali di proprietà della Exor di John Elkann sarà cosa fatta. Prezzo della transazione tra i 38 e i 40 milioni di euro. Per il Mattino di Padova, la Nuova Venezia, la Tribuna di Treviso, il Corriere delle Alpi di Belluno, il Messaggero Veneto di Udine e il Piccolo di Trieste si volta pagina. Nel frattempo il finanziere Marchi si sta occupando del management della nuova società che li gestirà. Nulla trapela se non l'intenzione di prendere manager di primissimo livello con esperienza nel settore e adottare un piano editoriale aperto al digitale. L'iniziativa del patron di Fimit, il nuovo editore Enrico Marchi, di tanti quotidiani appunto del nord-est che vengono comprati da Agnelli Elkan. L'iniziativa del patron di Fimit, che quei giornali ha fortemente voluto, tanto da mettere fin da subito fuori gioco la concorrenza della SAE di Alberto Leonardis e gli appetiti del gruppo Caltagirone, che ha già il Gazzettino, ha ingenerato una sorta di effetto domino nel panorama dell'informazione veneta. Si è mosso anche il gruppo Atesis, la società posseduta dalle associazioni industriali di Verona e Vicenza, che controlla l'Arena, il giornale di Vicenza e Brescia Oggi, e che ha recapitato alla Gedi un'offerta per rilevare la storica Gazzetta di Mantova, uno dei più antichi quotidiani italiani, mettendo sul piatto una cifra tra i 15 e i 18 milioni di euro, comprensiva anche di 2 immobili, e battendo sul filo di lana la concorrenza della locale Confagricoltura, che ora sta puntando sull'acquisto di un'altra testata del gruppo di Elkan, Gedi, la provincia pavese, come capofila di una cordata che vede al suo fianco alcuni produttori agricoli locali. Insomma, qualcosa si muove nell'editoria locale. Intanto vi segnalo anche, prima delle prime pagine, un paio di articoli dedicati a una decisione storica della Corte Suprema degli Stati Uniti che vieta il razzismo nelle università, facendo impazzire i democratici americani, scrive Federico Punzi su Atlantico Quotidiano. È stato abbattuto un altro totem liberal, il razzismo alla rovescia delle affirmative actions per l'ammissione all'università. Violano il 14° emendamento, quello che garantì i diritti agli ex schiavi. Una decisione dunque della Corte Suprema degli Stati Uniti che farà discutere e che pone un argine al politicamente corretto e all'ideologia woke ormai dilagante. È arrivata una storica sentenza ieri contro il razzismo alla rovescia delle cosiddette affirmative actions, cioè discriminazioni positive concepite per favorire l'integrazione delle minoranze in passato discriminate e socialmente svantaggiate. Il caso riguardava i criteri per l'ammissione alle università americane. In 2 cause intentate dall'associazione Students for Fair Admissions contro Harvard e l'Università della Carolina del Nord, i giudici hanno stabilito che è incostituzionale considerare la razza nei criteri di ammissione al college, respingendo le argomentazioni delle 2 università, secondo cui i loro programmi di ammissione sono finalizzati a garantire la diversità nei campus. I dati delle ammissioni ad Harvard rivelano un'incredibile discriminazione su base razziale. Uno studente afroamericano, nel 50° percentile dell'indice accademico, ha maggiori probabilità di essere ammesso rispetto a uno studente bianco o asiatico nel 100° percentile. Come osserva il Wall Street Journal,
La sentenza costringerà a rivedere i criteri di ammissione in tutta l'istruzione superiore americana, dove per decenni la ricerca della diversità è stata considerata un dogma, anche a scapito del merito. Molte università hanno erroneamente concluso che la pietra di paragone dell'identità di un individuo non siano le sfide superate, le abilità sviluppate o le lezioni apprese, ma il colore della pelle. La nostra storia costituzionale non tollera questa scelta, ha scritto il presidente della Corte John Roberts nell'opinione di maggioranza che è stata votata 6-3. Eliminare la discriminazione razziale significa eliminarla tutta, e l'Equal Protection Clause contenuta nel 14° emendamento abbiamo di conseguenza sostenuto che si applica indipendentemente dalle differenze di razza, colore, nazionalità ed è universale nella sua applicazione. Piero Vietti su tempi.it commenta a sua volta questa sentenza che ribalta le università americane, una storica sentenza contro l'affirmative action. Considerare l'appartenenza etnica come discrimine nelle ammissioni è incostituzionale, è una decisione anti-woke dalle conseguenze enormi, scrive anche Piero Vietti su tempi.it. Dunque non è costituzionale negli Stati Uniti, lo ha definito la Corte Suprema, 6-3 la votazione appunto, è incostituzionale considerare la razza come discrimine nelle ammissioni all'università. Si è eliminato così lo strumento che le scuole più esclusive utilizzavano da anni per aumentare la diversità nei campus. La decisione colpisce la affirmative action, che è lo strumento politico usato per promuovere la partecipazione di minoranze sottorappresentate. E ha scritto il Wall Street Journal, questa decisione della Suprema Corte costringerà a rielaborare i criteri di ammissione in tutta l'istruzione superiore americana, dove per decenni la ricerca della diversità è stato un articolo di fede. Funzionari universitari hanno insistito sul fatto che non esiste alcun sostituto delle preferenze razziali che possa garantire che una quota rappresentativa di candidati di minoranza, in particolare studenti neri, ottenga l'ammissione a istituti selettivi. Lo studente deve essere trattato non in base alla razza, dice la Corte Suprema degli Stati Uniti. Già che siamo su tempi, vi segnalo poi un altro articolo di Leone Grotti sulle auto elettriche. Entro il 2025, cioè tra un paio d'anni, la Cina avrà il 15% del mercato dell'Unione Europea. La crescita della Cina sembra inarrestabile nel settore delle auto elettriche, i produttori europei non tengono il passo. Il colosso cinese BYD punta a essere il primo marchio in Europa entro il 2030. Secondo uno studio di KPMG, i marchi cinesi di auto elettriche potrebbero conquistare il 15% del mercato automobilistico elettrico europeo nei prossimi 2 anni. Infine, vi ricordate gli studenti contro il caro affitti? Dove l'hanno messa la tenda? Se lo domanda Filippo Merli. L'hanno forse spostata al mare? Avevano detto che stavano lì fino alla soluzione dei problemi. Probabilmente hanno portato la tenda in campeggio, lontano dal rumore del traffico, dal cigolio dei tram e dal caro affitti. Eh già, è da un mesetto che non si hanno più notizie degli studenti che si accampavano davanti alle università per protestare contro l'aumento degli affitti. Che fine avranno fatto? Eppure ci credevano, avevano piazzato le tende sui piazzali delle università e avevano minacciato di restar lì finché il governo Meloni non si fosse trasformato in un'agenzia immobiliare per sistemare le cose. La protesta delle tende la chiamavano, come indiani d'America coi libri di Walter Veltroni, come sessantottini col computer Apple, come boy scout dell'edilizia. La protesta degli studenti universitari in tenda contro il caro affitti è iniziata i primi di maggio a Milano, quando la studentessa Ilaria Lamera ha iniziato a campeggiare davanti al Politecnico, scrivevano i giornali. Chissà perché le manifestazioni studentesche iniziano sempre in maggio. Solo che in questo caso nessuno conosce l'esito della rivolta dei campeggiatori universitari, anche perché non si sa dove siano finiti e Lamera, come era nel frattempo, è diventata Lam-era, cioè non esiste più. Dove è finita la signora la signorina con la tenda? Nel frattempo su Italia Oggi, e poi andiamo a vedere le prime pagine, la Fiat 500 verrà costruita in Algeria. L'Europa impone l'elettrico, i costruttori produrranno fuori i vecchi motori a benzina.
Il mondo non è preparato a questo salto. Stellantis ha scelto l'Algeria per costruire un mega stabilimento nella provincia di Orano, 2 ore di volo dall'Italia, dove produrrà la 500 con motore endotermico destinata a tutto il Medio Oriente. Investimento iniziale 200 milioni di euro. Sono previsti 1000 dipendenti per produrre 60.000 vetture all'anno. Sono previsti per ora 4 modelli della 500. La gloriosa Fiat 500 a benzina non va in soffitta. L'Europa si balocca con la tendenza green, più ideologica che realista, perché i nuovi motori ibridi risulterebbero meno inquinanti di quelli elettrici, considerando usura, smaltimenti e fabbisogno di energia degli elettrici, e procede a tappe forzate in una complessa e improvvida trasformazione. E allora i costruttori cosa fanno? Vanno fuori dall'Europa a impiantare stabilimenti per proseguire a produrre le auto non elettriche che continueranno ad avere un mercato non europeo. Stellantis Fiat ha scelto l'Algeria e le ruspe sono al lavoro per costruire un mega stabilimento nella provincia di Orano, 2 ore di volo dall'Italia, dove produrrà la 500 con motore endotermico destinata a tutto il Medio Oriente. Infine il nostro Antonino Danna si domanda su Italia Oggi di stamani che scuola è quella che premia l'uso della schwa, il simbolo per non identificare il genere sessuale delle persone. Che bravo Giovine, quel ragazzo romano divenuto improvvisamente famoso per aver scritto il tema di maturità usando la schwa, quella specie di E capovolta che rende tutto più moderno e inclusivo. A rigor di logica, però, la grammatica italiana, che non tiene conto di ideologia e di fesserie, stabilisce che il maschile prevale al plurale. Non è sessismo, è uso della lingua per imparare. Chi violenta e deturpa l'italiano, caro fanciullo, non migliora la società e non la rende più inclusiva. Non serve a niente, scrive Antonino Danna, usare la schwa se poi c'è chi vorrebbe l'utero in affitto o fa finta di nulla sulla differenza di paghe tra uomo e donna. Non serve a nulla la schwa se una ragazza non può circolare libera la notte se la violentano. Colpa sua che si è vestita come una prostituta. La schwa serve solo a peggiorare il modo in cui ci esprimiamo. Parliamo male, impariamo male, insegniamo male, pensiamo male. E siccome noi diventiamo quel che pensiamo, egregio maturando, ciò che tu hai fatto è male. Non hai rispettato le regole grammaticali. Io ti metterei 4 senza remissione di peccato. Perché questo meriti. Premiarti significherebbe dare dell'imbecille a chi si fa un mazzo così sui libri e studia per costruirsi un futuro. A questo punto fuori da quest'Italia pagliaccesca e sgrammaticata. Ora puoi rientrare nell'anonimato da cui sei stato immeritatamente tratto da colleghi politically correct o candidarti col PD di Ellis Line, che è la stessa cosa, conclude Antonino Danna su Italia Oggi. Su Italia Oggi c'è poi un bel pezzo da Berlino di Roberto Giardina sulla Germania, la cassiera come amica, per far sì che per risparmiare non scompaia la Plauderkasse, la cassa delle chiacchiere, perché la tecnologia sta ammazzando la conversazione. Non capisco perché, scrive Giardina, per farmi un'offerta, per cambiare il contratto del cellulare, quello della luce, un abbonamento a una rivista che insegna come creare un'ikebana, mi chiami una voce registrata. Dovrei conversare con un computer. Già è intollerabile, ma comprensibile che per un reclamo non si riesca a parlare con un essere umano, ma almeno per proporre un affare che conviene all'azienda dovrebbero pagare un giovane. Per molti diventa sempre più raro riuscire a scambiare 2 parole con qualcuno, si rimane soli per giorni e settimane, si crede di avere molti amici online, ma è una finzione. Anni fa le mutue tedesche introdussero un ticket, 10 euro ogni 3 mesi, per poter consultare un medico nel suo studio. Molte persone anziane, in buona salute, ci andavano ogni giorno. Si sperava che il sistema servisse a svuotare le sale d'attesa, ma non funzionò. 10 euro erano un costo modesto contro la solitudine. Un mio amico, un geriatra in pensione, mi spiega che parlare è già una terapia e lui aveva sempre tempo per i suoi pazienti. Adesso in teoria i dottori della mutua dovrebbero dedicare non più di 3 minuti a ogni visita. Se superano il limite si devono giustificare e da tempo si può consultare il dottore online che ti spedisce con una email la ricetta che chiedi. Tanto si presume già ti conosce e sa cosa ti serve. Per questo sono diventato tollerante, scrive Giardina, quando sono in coda alla cassa di un supermercato. Inutile scegliere la coda, come ai caselli sull'autostrada si sbaglia sempre.
hai davanti a te solo un paio di giovani con carrello quasi vuoto, di sicuro uno di loro si rivelerà un pignolo esasperante, perderà 10 minuti a contare le monetine. Le persone anziane, quasi sempre signore ma anche uomini, si attardano a conversare con le cassiere prima e dopo. Cercano un pretesto per ritardare il momento in cui dovranno lasciare la loro amica alla cassa e tornare alla solitudine dell'appartamento dove nessuno le attende. A Berlino il 30% degli abitanti è single, secondo i sondaggi il 20% dei tedeschi soffrirebbe di solitudine, ma aumentano le casse automatiche dove puoi farti il conto da solo, presentando la merce comprata a uno scanner e paghi con la carta di credito o il bancomat, tutto più rapido e silenzioso. Stanno per scomparire le cassiere, le Plauderkasse, la Plauderkasse, la cassa delle chiacchiere, come la definisce la Süddeutsche Zeitung, sta per scomparire. A capire il problema gli svizzeri, a torto ritenuti freddi affaristi. A Basilea, in una filiale della catena di supermarket Migros, hanno aperto una Plauderkasse. Chi la sceglie sa che il tempo d'attesa potrà essere più lungo e non si dovrà spazientire se il cliente davanti a lui continua a chiacchierare. Sulla blusa la cassiera Nadine Dangel, 58 anni, ha una targhetta con il nome e l'invito chiacchierate con me. Plaudern Sie mit mir. Uno dei suoi clienti abituali è Herr Benne Calo, 83 anni. Viene ogni giorno, racconta Nadine, e compra uno o due articoli, poi mi racconta i suoi problemi o i suoi programmi. A volte aggiunge alcuni clienti restano anche mezz'ora e nessuno protesta. La cassiera come amica o come una psicoanalista alla buona. L'idea è di Stephanie Neff-Zeiler, direttrice dell'associazione Gesünder Basel, una Basilea più sana che vuole aprire casse per le chiacchiere in tutte le filiali dei supermercati Migros. In Giappone da tempo esistono casse per i clienti anziani e soli. In Germania la prima Plauderkasse è in funzione in una filiale della Edeka a Schweinfurt, in Baviera. È importante anche un breve contatto, dice Susanne Bücher, psicologa di Colonia. Scambiare una confidenza con uno sconosciuto non è impegnativo, non deve essere una conversazione seria e emotiva, basta poco per non sentirsi soli. La tecnologia sta ammazzando la conversazione, scrive Giardina. Detto ciò, andiamo a vedere le prime pagine dei quotidiani di oggi, partendo da Avvenire, quotidiano della Conferenza Episcopale Italiana, apre con le Chiese Unite per la Pace, l'incontro tra il patriarca Kirill e il cardinale Matteo Zuppi. Evitare un conflitto più grande, il Papa non si rassegna, vuol far qualsiasi cosa. La brigata Wagner fuori dall'Ucraina, Prigozhin scomparso e giallo sull'arresto del generale Surovikin coinvolto nella rivolta. Il cardinale Zuppi a Mosca per la riconsegna dei bambini di Kiev, un colloquio anche con la commissaria per i diritti dell'infanzia. Questo è il tema d'apertura di Avvenire. A centropagina la Francia che brucia, blindate le periferie, un uragano fuori controllo di rabbia, roghi dolosi e scontri, soprattutto di notte, ma capace ieri pomeriggio di guastare e sconvolgere perfino la attesa marcia bianca in memoria del 17enne Nahel, ufficialmente organizzata a Nanterre, nella banlieue ovest di Parigi, per una pacificazione. In Francia si è messo a tremare il sismografo della tensione sociale, scrive Avvenire, spingendo i vertici a correre ai ripari con mezzi quasi mai visti prima. Da ieri sera ben 40.000 agenti sono schierati in tutto il paese. Intanto l'Europa pressa sul MES, Meloni prova a mediare per quanto concerne la politica italiana. Giorgia Meloni arriva a Bruxelles con un obiettivo sin troppo palese: sgomberare nelle istituzioni europee il dubbio che stia iniziando una stagione di conflitto preelettorale tra Roma e Bruxelles, un dubbio alimentato dal suo intervento mercoledì alle Camere. La Premier si affretta perciò ad assicurare che la bozza di conclusioni è assolutamente soddisfacente, un buon punto di partenza, eccetera. Detto ciò, lasciamo Avvenire e andiamo al Corriere della Sera. Il Corriere della Sera apre con la questione dei migranti, più fondi europei, ma Polonia e Ungheria frenano sull'accordo per l'immigrazione. Meloni smorza i toni, sono in arrivo 12 miliardi, pressing sull'Italia per il MES. 2 giorni fa l'attacco frontale all'Europa, la minaccia di non ratificare il MES. Ieri la Premier Meloni al Consiglio europeo di Bruxelles smorza i toni, usa parole concilianti. Dall'Unione Europea sono in arrivo 12 miliardi di euro per arginare la crisi dei migranti. È un buon compromesso,
dice Meloni, anche se comprendo le ragioni di chi protesta, riferendosi agli attacchi di Polonia e Ungheria che frenano sull'accordo. Resta il pressing sul meccanismo di stabilità. L'ipotesi è il rinvio della firma al prossimo anno, scrive il Corriere in prima pagina. In primo piano poi anche la norma che abbiamo commentato prima, anzi che abbiamo visto prima, la Corte Suprema americana che ha demolito l'affirmative action con una sentenza di 6 conservatori contro 3 liberal. I giudici statunitensi hanno deciso che le università e i college non potranno tener conto della razza per valutare le ammissioni all'università, criterio che in realtà favoriva le minoranze. Se Trump plaude, Biden si è detto in disaccordo. Il Corriere dà poi ampio rilievo alla questione di Michiché che comprava cocaina con l'auto blu, nega di essersi recato a Villa Zito, Palermo, per rifornirsi di cocaina, ci andavo solo per pranzare, ho fatto degli errori in passato, ora non più, ma per i pubblici ministeri Gianfranco Michiché, politico siciliano, a prendere la droga ci andava addirittura con l'auto blu. Molti ricorderanno la storia dello spacciatore che andava al Ministero dell'Economia quando era sottosegretario. Mentre sulla questione dell'uccisione di Michel, 17 anni, a Primavalle c'è stato un arresto di un coetaneo, l'aspirante trapper, che l'avrebbe attirata in trappola. Lei ha cercato di parare le coltellate. La madre dice me l'ha massacrata. Sul ragazzo ucciso a Parigi è caos, la mamma chiede giustizia, il dolore di Mugna, le lacrime e la disperazione. È la mamma di Naël, ucciso a 17 anni dalla polizia a Nanterre, in Francia. Chiede giustizia per il figlio, lo chiedono i 10.000 che hanno sfilato con lei, ma ieri è stata una nuova giornata di violenze alle porte della capitale francese. Macron schiera 40.000 agenti, scrive il Corriere della Sera. Il Fatto Quotidiano apre invece con un'altra questione, un altro titolo dedicato al Nero Bellini, indagato per le stragi di mafia del 92-93, dalla strage di Bologna alle stragi appunto mafiose del 92-93, arrestato dopo la condanna in primo grado. Suggerì le bombe. Per la corte voleva assassinare l'ex moglie che lo ha accusato e il figlio del giudice. Nel 91 era in Sicilia, ho giurato allo Stato, dice il terrorista nero. A pagina 2 e pagina 3 il Fatto si dedica a questa questione. Per le stragi del 92-93 indagato appunto Bellini, Paolo Bellini, già condannato definitivamente per vari omicidi, coinvolto in 1000 intrighi, compresa la trattativa Stato-mafia del 92, ex esponente di Avanguardia Nazionale, è indagato a Firenze con l'accusa di strage e con l'aggravante di aver favorito la mafia. Per i pubblici ministeri potrebbe essere il suggeritore delle stragi del 93 contro i monumenti in continente, cioè a Milano, a Roma e a Firenze. Non solo, Bellini è indagato anche a Caltanissetta come concorrente morale dell'attentato di Capaci del 23 maggio 92, dove persero la vita il giudice Falcone, sua moglie e 3 uomini della scorta. Accuse pesanti respinte da Bellini quando il 26 giugno scorso è stato interrogato dai pubblici ministeri. Già condannato in primo grado all'ergastolo per la strage di Bologna, la situazione di Bellini si fa nera come la pista che per i pubblici ministeri potrebbe esserci dietro le bombe di Firenze, Milano e Roma esplose dal 27 maggio al 28 luglio del 93 e dietro l'esplosivo piazzato dalla mafia lungo l'autostrada di Capaci. Le inchieste del procuratore Salvatore De Luca di Caltanissetta e del procuratore aggiunto di Firenze Luca Tescaroli, scrive ancora il Fatto, sono coordinate dalla Direzione Nazionale Antimafia guidata da Giovanni Melillo. A Firenze Bellini è iscritto con altri soggetti perché avrebbe istigato i vertici di Cosa Nostra a realizzare gli attentati del 93, sempre che i vertici di Cosa Nostra siano, diciamo così, istigabili da un ex terrorista nero. In ogni caso, com'è che avrebbe istigato i vertici della mafia? Lo avrebbe fatto illustrando, durante le sue interlocuzioni con il boss Antonino Gioè, i vantaggi che la mafia avrebbe potuto trarre dall'adozione di una strategia di attacco allo Stato. Tramite il boss Gioè, dunque, il piano sarebbe stato veicolato a Giovanni Brusca, Leoluca Bagarella e Totò Riina. Bellini è accusato come concorrente morale per la strage di Capaci anche sulla base di una serie di telefonate inedite
del 92, procedendo con ordine, scrive il Fatto Quotidiano. Ieri la Procura di Firenze ha perquisito casa di Bellini a Palestrina. Secondo i magistrati è a partire dalla primavera del 92 che il Bellini inizia i rapporti con la mafia. Si offre come infiltrato di Cosa Nostra, sfruttando la conoscenza con Gioè, conosciuto nel carcere di Sciacca tra l'81 e l'82. La storia è nota, d'accordo con Giovanni Brusca, Gioè consegna a Bellini un elenco di nomi di mafiosi che avrebbero dovuto beneficiare di un trattamento carcerario meno rigido e in cambio l'organizzazione si sarebbe interessata al recupero di opere d'arte rubate. Bellini consegna nel 92 l'elenco al maresciallo dei carabinieri Roberto Tempesta, il quale a sua volta lo gira all'allora colonnello del ROS Mario Mori. Il rapporto Gioè-Bellini è svelato nella lettera lasciata da Gioè prima di morire e confermato da Gioacchino La Barbera e Giovanni Brusca. Bellini non ha mai negato questa trattativa, ma le versioni fornite nei processi divergono su un punto. Chi suggerì di puntare sui monumenti? Per Bellini furono i boss. La Barbera invece ha raccontato che fu Bellini a orientare gli attentati in quella direzione, con indicazioni date a Gioè e Brusca, e lo stesso Brusca disse che Gioè gli prospettò questi suggerimenti. I magistrati poi ricostruiscono le presenze di Bellini in Sicilia, all'Hotel Sicilia di Enna, 6 dicembre 91. In provincia di Enna, tra l'autunno 91 e febbraio 92, si tennero riunioni della Commissione regionale di Cosa Nostra, nel corso delle quali si decise la strategia stragista. Inoltre, i pubblici ministeri sottolineano che tra fine 91 e maggio 92 sull'isola c'era anche Stefano Delle Chiaie, altro nome storico del terrorismo nero. Non ci sono prove della partecipazione di Bellini a queste riunioni, tanto che ha sempre detto di essere andato in Sicilia per il recupero crediti e di aver riallacciato per quello i rapporti con Gioè. I pubblici ministeri però annotano che Bellini il 27 novembre 92 viene fermato dai carabinieri mentre era a Caltagirone su una Fiat Tipo guidata da Rosario Cesarotti, imparentato con esponenti di Cosa Nostra Catanese, vicino alla contrada Don Giovanni dove abitava Pietro Rampulla, definitivamente condannato per la strage di Capaci, che in passato aveva aderito a un movimento di estrema destra, Ordine Nuovo. Inedito è l'aspetto che riguarda la strage di Capaci. I pubblici ministeri hanno riesaminato le intercettazioni del 92, scoprendo che tra il 21 e il 25 maggio del 92 l'allora moglie di Bellini dice al telefono che il coniuge si trovava in Sicilia, da dove secondo i magistrati fa rientro il 25 maggio del 92, 2 giorni dopo Capaci. Questo è tutto ciò che il Fatto mette in fila per suffragare questa tesi di Bellini, suggeritore delle bombe a Cosa Nostra fra il 92 e il 93, le stragi del 92 e 93, compresa la strage di Capaci. Il nero per tutte le stagioni che voleva vendicarsi della condanna a Bologna. Altro argomento in tema di mafia, l'editore del Corriere della Sera di La Sette, Urbano Cairo, ha ascoltato sul caso Giletti, faro sulle ultime puntate del programma di Giletti, lo stop al talk show. L'editore ha parlato con i giudici. Urbano Cairo è stato sentito come testimone a sommarie informazioni mercoledì 28 giugno scorso dalla Procura di Firenze. I pubblici ministeri sono interessati alle ragioni della cancellazione del programma condotto da Massimo Giletti sulla 7 Non è l'Arena. Come noto, giovedì 13 aprile, mentre si accingeva a preparare la puntata della domenica, Giletti ha ricevuto una mail in attesa dai vertici che gli comunicavano la chiusura della trasmissione dopo 7 anni. L'audizione di Urbano Cairo è stata coperta dal segreto. Così sul Fatto Quotidiano di oggi. Tra gli altri titoli andiamo rapidi, beccato il pusher, Micciché in polvere, titola il Fatto, i politici tremano. Cocaina al forzista con auto blu e lampeggiante. È la terza volta. L'ex ministro Micciché di Forza Italia non è indagato, si riforniva dall'amico ristoratore di punta a Palermo, arrestato, e dice no al test antidroga. Il radicale Maggi parla di una destra ipocrita e ideologica. La frase sopra la testata ci porta a Parigi, banlieue in rivolta dopo il ragazzo algerino ucciso da un agente, Macron mostra i muscoli, coprifuoco, 40.000 agenti in strada. La Francia come gli Stati Uniti? Si domanda il Fatto. E ancora dalla prima pagina del Fatto Quotidiano, da segnalare la questione di Kirill che riceve zuppi. Forse il Papa in visita, evitiamo noi l'Apocalisse. A chiudere la prima pagina del Fatto Quotidiano,
Non ride più, il titolo del pezzo dell'articolo di commento di prima pagina del direttore Marco Travaglio su Giorgia Meloni. Giorgia Meloni è una romanaccia simpatica, battuta pronta, risata contagiosa, un po' di sana autoironia. Anche sulla statura non proprio slanciata, eterno cruccio dell'altro nano, ancor più della calvizie. Sono alto 1,71 m, cribbio. Ma nelle ultime uscite pubbliche di quella Giorgia non rimane neppure l'ombra. La sostituisce una donna truce, torva, astiosa, biliosa, minacciosa, in una permanente crisi di nervi. Giorgia Meloni non ride né sorride, ghigna e digrigna, non parla, ruggisce. Non c'è più l'underdog che dopo un'infanzia difficile, una carriera costruita con le sue mani, ce l'ha fatta. Ora c'è una capetta che fa la spavalda per nascondere l'insicurezza e attacca per difendersi da nemici immaginari, come se fosse ancora lì col 4% a fare opposizione sola contro tutto e tutti. Invece è a Palazzo Chigi con un potere smisurato, il 99% dei media che canta le sue lodi e le opposizioni che balbettano quando non la fiancheggiano. Il travestimento da San Sebastiano non suscita solidarietà, ma ilarità. Dalle praterie dell'opposizione solitaria alle strettoie del governo, dai voli della campagna elettorale all'atterraggio sulla realtà, c'è un bel salto, che però non basta a spiegare una metamorfosi che può costarle cara. Ci deve essere dell'altro. Forse, scrive Travaglio, si rende conto di quanto sia scadente il personale politico di cui si circonda e giustamente diffida. Forse in cuor suo soffre a fare o a subire tutto ciò che rinfacciava agli altri: migranti, accise, austerità, condoni, politiche antisociali, antilegalitarie, riverenze a Stati Uniti e Unione Europea, MES, draghismo, figliuolo, Panetta, scandali di ministri gaffeur. La pacchia che doveva finire per l'Unione Europea è finita per lei, scrive Travaglio, e questo suo primo luglio al governo lo ricorderemo tutti. Ci rammenta quello di un altro neo-premier che Montanelli immortalò sulla voce nel luglio del 94, il giorno del salvaladri. Uno strazio aggiuntivo di questi torridi giorni, scrisse Montanelli, sono per me le apparizioni sul video del Cavaliere che, avendone a disposizione 6, tra pubblici e privati, non perde occasione di abusarne. A opprimermi è il sorriso con cui Sua Presidenza accompagna le parole. Tirato, stirato, studiato col consueto puntiglio cosmetico, ma ormai completamente estraneo a un volto non più bene ambarato come una volta, ma lucido di sudore. Non erano questi i sorrisi di Berlusconi quando non era ancora il Cavaliere, anzi, quelli non erano nemmeno sorrisi, ma risate, belle, aperte, squillanti, a gola spiegata. Ecco perché mi fa tanto male vederlo sul video con quel sorriso fasullo. Quasi un ghigno che non ricorda neanche da lontano la bella risata, fresca e squillante, del Silvio di Arcore non ancora cavaliere. Così scriveva Montanelli, era il ritratto di Silvio, pare quello di Giorgia, scrive Marco Travaglio. Lasciamo il fatto, andiamo a vedere anche il giornale a proposito di Berlusconi. Berlusconi perseguitato anche nell'aldilà. Assalto giudiziario, scrive il giornale, Ruby Ter. I PM milanesi non si arrendono e ricorrono in Cassazione contro le assoluzioni. Un accanimento senza fine. Sfregio a Milano, cancellato in via Volturno il murale comparso in suo onore. È già stato cancellato, scrive Luca Fazzo. Follia togata invece il commento di Augusto Minzolini. Che i processi in Italia siano quelli che sono, in alcuni casi micidiali ingranaggi ideologici, lo si sapeva, ma ieri la Procura di Milano è andata oltre. Ha superato la barriera dell'accanimento, il muro del risentimento e ha lambito la follia. Ha deciso infatti di ricorrere in Cassazione contro la sentenza di assoluzione in primo grado di Silvio Berlusconi nel processo Ruby-Ter. Insomma, vogliono processare il Cavaliere anche da morto, con un solo obiettivo: sporcarne la memoria. Un atteggiamento, scrive Minzolini, che rivela una sorta di odio che i giudici hanno sempre coltivato nei confronti dell'imputato eccellente e che li induce a decisioni che lasciano basite tutte le persone, di destra, di sinistra o di centro, animate da un minimo di onestà intellettuale.
La Francia intanto è ancora sotto assedio. Per gli 007 francesi la violenza è destinata ad aumentare, a esplodere. Tensione a Nanterre, ma non solo. Sul fisco, 13esime più abbondanti e stop tasse in anticipo, l'ok definitivo dopo l'estate, e la Procura di Milano dà un nuovo schiaffo alle coppie gay. Un bimbo non può avere genitori dello stesso sesso. La missione di Zuppi è finita senza accordi e Putin ricompare in Dagestan. E poi i conti della Fininvest, dell'Assemblea, a un dividendo da 100 milioni. Marina Berlusconi confermata presidente. E lasciamo il giornale, andiamo al Giorno, Nazione, il Resto del Carlino, quotidiano nazionale. Il titolo principale è sulla scuola, il governo manda i bulli a lavorare, la svolta del ministro Valditara, attività solidali per chi è sospeso, rimandato chi prende il 6 in condotta. Per i presidi ora bisogna applicare le regole. Per quanto riguarda invece la politica, i nodi della Premier, Messa la maggioranza vuole rinviare e poi più fondi per i migranti in Europa. Un'intervista a Durigon, in pensione prima, poi la vediamo. Caduta in trappola è l'altro titolo di prima pagina. Michelle Maria Causo aveva 17 anni, è stata uccisa a Primavalle. Arrestato l'amico, anche lui 17enne, Trapper, uccisa con 6 coltellate, lo strazio dei genitori. Per quanto concerne invece la questione della scuola, le nuove regole decise dal ministro Valditara, lavori socialmente utili per gli studenti sospesi e più peso al voto di condotta nella valutazione complessiva, perché, dice il ministro Valditara, bisogna ripristinare il rispetto per gli insegnanti. La valutazione inciderà sui crediti per accedere all'esame di maturità. Il capo dei presidi, Giannelli, intervistato dal Quotidiano Nazionale, approva. Antonello Giannelli, presidente dell'Associazione Nazionale Presidi, le misure sono giuste, ora vanno applicate. Per quanto concerne invece le pensioni, a pagina 7 del Quotidiano Nazionale l'intervista al sottosegretario al lavoro, il leghista Claudio Durigon. Come si anticipa l'uscita dal lavoro, la riforma arriverà entro la fine della legislatura, dice Durigon, a casa dopo 41 anni di lavoro senza vincoli di età. Scivolo a 62 nelle aziende in crisi, una formula di garanzia per i giovani. Il cantiere pensioni verrà comunque affrontato entro la legislatura. Andiamo a vedere anche la prima pagina del Mattino di Napoli. Il quotidiano napoletano dedica l'apertura alla questione dell'immigrazione in chiave europea, Unione Europea divisa sui fondi, lo stop di Polonia e Ungheria, e poi il prototipo esploso del CNR, è morto anche Fulvio, l'altro che era a bordo del prototipo. Dopo 7 giorni la seconda vittima del rogo in tangenziale. Il contratto al vaglio dei pubblici ministeri, scrive il quotidiano napoletano. Il Tempo di Roma apre con la notizia di cui abbiamo appena parlato, il governo all'opera sul tema della scuola, i bulli ai lavori sociali. Valditara vara nuove regole su bullismo e voto in condotta. Vale la cultura del rispetto, dice il ministro. Per le infrazioni più gravi, gli studenti saranno utilizzati in attività solidali. Il ministro dell'istruzione dice chi sbaglia va aiutato se si impegna a recuperare. Parla il leghista Rossano Sasso, pene più severe per chi aggredisce i professori. Una proposta di legge del deputato leghista ex sottosegretario all'istruzione Rossano Sasso per inasprire le sanzioni per le violenze contro il personale scolastico. Il principio invece del ministro, l'abbiamo visto prima a Valditara, chi sbaglia a scuola va aiutato ma deve impegnarsi a recuperare. E anche le nuove regole sul voto in condotta che dovrà pesare di più nella valutazione complessiva. A centro pagina la cronaca nera romana, mia figlia lo ha rifiutato, lui l'ha ammazzata. È lo sfogo del padre di Michelle, la ragazzina uccisa con 6 coltellate a Primavalle, ritrovata dentro un carrello della spesa. Gli inquirenti hanno fermato l'amico coetaneo della giovane e sequestrato l'arma del delitto. La mamma non ha dubbi, quel ragazzo era fin troppo educato, ma me l'ha massacrata. Lasciamo la prima pagina del Tempo con la stessa notizia che apre Il Fatto e che abbiamo visto prima, a pagina 9 se ne occupa il quotidiano romano, arrestato Paolo Bellini, pianificava altri omicidi, era ai domiciliari per la strage di Bologna. In cella l'ex Avanguardia Nazionale Bellini, uno degli esecutori materiali dell'attentato del 2 agosto dell'80,
portato nel carcere di Spoleto. Secondo i magistrati, dai domiciliari minacciava l'ex moglie e il figlio del giudice che un anno fa lo aveva condannato all'ergastolo. Paolo Bellini, ex Avanguardia Nazionale, è stato dunque arrestato su ordinanza della Corte d'Assise d'Appello di Bologna. Era stato condannato un anno fa all'ergastolo in primo grado come uno degli esecutori materiali della strage alla stazione di Bologna 2 agosto 1980. È stato portato nel carcere di Spoleto, prese parte al comando che attuò materialmente la strage di Bologna. Ha scritto la Corte d'Assise di Bologna nelle oltre 1700 pagine con le quali ha motivato la sua condanna all'ergastolo per la strage del 2 agosto dell'80. E lasciamo con questo anche la prima pagina del Tempo, andiamo a vedere Repubblica. Repubblica apre con l'ora delle purghe in Russia. Sotto interrogatorio Surovikin, generale arrestato, e altri ufficiali sospettati di complicità con il golpe dei mercenari della brigata Wagner di Prigozhin. Nessuno sa dove si trovi Prigozhin. Scomparso il generale Gerasimov, Mosca prende il controllo delle strutture della Wagner da San Pietroburgo alla Siria. Poi disgelo tra Zuppi e il patriarca Kirill, possibile un altro incontro tra il patriarca e il Papa. E sempre dal primo piano di Repubblica, Paolo Bellini, un neofascista anche per la strage di Capaci, arrestato l'uomo condannato per la strage alla stazione di Bologna, voleva uccidere l'ex moglie e il figlio del giudice Caruso. Adesso Bellini è pure indagato per la strage di Capaci, con quella motivazione che abbiamo visto prima sul Fatto Quotidiano. Orban blocca il vertice dell'Unione Europea, il premier ungherese dice no all'intesa sui migranti, mentre a Roma la ragazza Michelle forse uccisa per un debito, scrive Repubblica in prima pagina. Alle pagine 18 e 19 il resoconto spunta la pista del debito. Una lite forse per un debito e poi il massacro. Michel ha combattuto fino all'ultimo nell'appartamento di via Dusmet per evitare le coltellate, almeno 6, in diverse parti del corpo. Dopo averla uccisa, il 17enne omicida l'ha nascosta in una busta della spazzatura e l'ha trasportata su un carrello vicino a dei cassonetti, abbandonandola in strada. La madre della ragazza uccisa è convinta che il ragazzo di origine srilanchese si sia servito di un complice. Non può aver fatto tutto lui. L'hanno ammazzata di botte e finita a coltellate. Mia figlia era troppo forte e si menava pure coi maschi. Per gli inquirenti il ragazzo avrebbe agito da solo, probabilmente sotto effetto di stupefacenti. Il 17enne è l'unico accusato per l'omicidio. Sarà interrogato lunedì. Con l'autopsia sono stati disposti gli esami tossicologici sulla giovane per capire se stessero consumando droga insieme. Il movente continua a essere poco chiaro. I due ragazzi avrebbero iniziato a bisticciare per soldi, forse per un piccolo debito. Poi il ragazzino l'avrebbe aggredita, la ragazzina, furiosamente, senza apparente motivo. Nell'ultimo mese e mezzo erano diventati molto amici. La ragazzina era spesso da lui. Gli investigatori negano che avessero una relazione, ma la ragazza l'aveva anche presentato in famiglia. Non si preoccupi, signora, voglio bene a sua figlia, aveva detto il ragazzo alla madre di lei martedì. Poche ore dopo, la mattanza. Così Repubblica, ci sarebbe un debito all'origine della cosa. Era fin troppo educato, invece l'ha massacrata. Lei lo aveva respinto, racconta la madre. Il giorno prima del delitto, il 17enne aveva detto appunto alla madre: non si preoccupi, a sua figlia voglio bene. Da Repubblica passiamo alla Stampa di Torino. Il titolo principale è dedicato al governo Meloni, secondo i sondaggi di Alessandra Ghisleri. La fiducia nel governo resta alta. La Premier modera i toni a Bruxelles, sui migranti c'è la linea dell'Italia, ma il veto polacco blocca l'intesa. Il ministro Fitto incontra Gentiloni sul PNRR, ma il pagamento della terza rata slitta ancora. Attacchi alla Banca Centrale Europea, Roma isolata. Poi miciche e la cocaina, non sniffo più, i figli di Berlusconi che blindano la Fininvest e ancora in primo piano, uccisa per 30 euro. Scrive la Stampa in prima pagina sull'omicidio di Roma. L'amico ha ammesso di avere accoltellato la ragazza 17enne, ma la madre è convinta non ha agito da solo. Anche sulla Stampa, in prima pagina, c'è la questione dell'arresto di Bellini.
Strage di Bologna, c'è un patto segreto, un giuramento che dura da più di 40 anni, un patto del silenzio sulla strage alla stazione di Bologna del 2 agosto dell'80. 85 morti, 200 feriti. Lasciano pochi spazi ai dubbi le parole di Paolo Bellini, personaggio poliedrico la cui figura è riemersa per oltre 30 anni nell'ambito delle vicende più opache della storia italiana. Lo hanno definito così i magistrati, condannato in primo grado per la strage di Bologna. Ma c'è anche la questione delle ferrovie, l'Italia paralizzata, ad agosto cantieri non rinviabili, fanno sapere le stesse ferrovie dello Stato, la beffa dei rimborsi, scrive La Stampa, disagi, ritardi, ma da Ferrovie dello Stato ribattono, in estate ci sono più possibilità di aprire cantieri lungo le linee. Per i viaggiatori però non è finita, arriva anche una stretta sui rimborsi, scrive La Stampa in prima pagina. Mentre si fa presto a dire che è finita l'austerity, è l'articolo, l'analisi firmato da Elsa Fornero, niente meno, abituale collaboratrice peraltro della Stampa. Dalla Stampa alla Verità, la Verità di Maurizio Belpietro mette in prima pagina il caso di 3 aziende tedesche che inquinano più di tutta l'Italia, ma l'auto la tolgono agli italiani. Da Germania e Polonia oltre la metà delle emissioni nocive in Unione Europea. Con la scusa di ambiente e salute, i sindaci di sinistra inaspriscono le gabelle sulle zone a traffico limitato. L'aria non migliora, ma i conti dei comuni sì, e i più poveri restano a piedi. A volte, scrive Maurizio Belpietro, le notizie più interessanti si nascondono nelle pagine interne dei giornali. Per esempio Repubblica di ieri. Nell'edizione milanese troverete un articolo che parla della diminuzione del potere d'acquisto delle famiglie. La cronista si è aggirata tra le bancarelle di un mercato di Milano per scoprire che l'inflazione si mangia parte dei redditi dei cittadini. Gli effetti del caro vita si fanno sentire nel portafogli, spiega la Repubblica, che a sostegno della tesi sfodera un rapporto di Banca d'Italia sullo stato di salute dell'economia lombarda. Fin qui non è una grande scoperta. Poi però l'occhio cade sul titolo immediatamente sotto a quello dedicato ai prezzi all'ingrosso. Ticket di ingresso in area C, il costo salirà a 7 euro. Probabilmente chi non vive o lavora a Milano non sa neanche cosa sia l'area C. Colmo la lacuna. Da anni per entrare nel centro di Milano bisogna pagare 5 euro. Questo a prescindere dal fatto che si abbia un'auto recente e in linea con le recenti disposizioni sulle emissioni inquinanti. Unica eccezione, le auto elettriche che non pagano. Il rincaro, da quanto ci dice Repubblica, farebbe parte di un pacchetto di misure che include la pedonalizzazione di alcune aree. Cosa c'entri la tariffa per circolare su 4 ruote nel cuore di Milano coi divieti non è noto. Tuttavia segnalo che 2 euro in più rappresentano un rincaro circa del 40% del famoso ticket. Qualcuno potrebbe pensare che chi vive nelle vie del lusso possa permettersi di pagare. In realtà l'incremento non è a carico di chi ha casa sotto le guglie del Duomo, ma anche di chi è costretto a prendere l'auto per recarsi al lavoro o perché fa orari particolari o perché i servizi pubblici non lo aiutano. Sempre Repubblica, tempo fa ci informò che ogni giorno entravano in città all'incirca 1 milione di vetture. Magari non tutte raggiungevano il centro, però tutte rischiano presto di pagare dazio, perché oltre al rincaro dell'area C, potrebbe arrivare presto un ticket per l'area B. Vi state chiedendo di cosa si tratti? Istituita un po' di tempo fa, la nuova zona B a traffico limitato serve a multare le auto più datate, alle quali è proibito l'ingresso in città. Non stiamo parlando di vetture del secolo scorso, ma anche di quelle classificate Euro 4, cioè di 8 anni fa. Finora le telecamere registrano il passaggio e se c'è qualche veicolo fuori regola lo segnalano, ma un domani quelle stesse telecamere potrebbero funzionare come oggi fanno quelle dell'area C, cioè segnalare gli ingressi a chi non è in regola per pagare il ticket. In pratica si tratterebbe di un salasso per quel milione di pendolari che ogni giorno si recano a Milano. Già molti sono costretti a pagare per l'ingresso in centro, domani potrebbero doverlo fare anche se si aggirano in periferia. Tutto ciò ammantato di buonismo, ci tassano, perché di questo si tratta, a fin di bene, per la nostra salute, per ridurre l'inquinamento e costringerci a fare movimento. In realtà il comune amministrato da Beppe Sala
sta solo facendo cassa, scrive Belpietro. Introdurre l'area C o l'area B, alzare le tariffe su ingresso e parcheggi serve soltanto a drenare soldi dai portafogli degli italiani. Sebbene il sindaco si proclami più verde che rosso, nonostante i divieti di ingresso alle auto più vecchie e il ticket in vigore da tempo, la qualità dell'aria a Milano è addirittura peggiorata, segno che le misure con cui la giunta di sinistra di Milano tortura gli automobilisti servono a nulla. Segnalo peraltro che un recente studio ha scoperto, scrive Belpietro, che 3 centrali di carbone di proprietà di un'azienda tedesca inquinano più di tutta Italia. Dunque inutile continuare a fare la guerra ai veicoli perché i risultati saranno ininfluenti per l'ambiente, però gli effetti si vedono sulle finanze municipali che sono rimpinguate a danno del portafogli di chi guida e pazienza se questo fa salire l'inflazione. Arrivati a questo punto, conclude il direttore della Verità, qualcuno potrebbe voltar pagina pensando che quello che ho raccontato sia questione che riguardi soltanto i milanesi e quella parte di lombardi che entrano a Milano. Errore. L'esempio di Sala è copiato da altri sindaci di sinistra, a Torino come a Roma, i quali, con le ZTL, zone a traffico limitato, hanno scoperto la miniera d'oro. Fa quadrare i bilanci, fa felici i compagni, che guarda caso spesso sono radical chic, contenti di fare qualcosa per salvare il pianeta, restando però comodi con l'aria condizionata nella loro casa in centro, mentre Sala multa tutti quelli che provano a circolare senza pagare dazio. Così la verità. Ci torniamo sopra tra poco. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, l'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti, l'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli 99 euro annui. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, una scelta di valore. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Il meteo.it presenta le previsioni del giorno. Pressione atmosferica in calo e formazione di un vortice ciclonico sul Mar Ligure. Il tempo peggiorerà su buona parte del centro-nord. Al mattino spiccata instabilità temporalesca sulle regioni nord-occidentali, ma anche su Trentino Alto Adige, Emilia-Romagna e parte del centro. Meglio altrove, bello al sud. Nel pomeriggio ancora maltempo sulle regioni settentrionali con tanti temporali possibili anche su Toscana, Umbria, Marche ed Abruzzo. Bello al sud, caldo in Sicilia. Per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza anche nella nostra app. Una buona giornata da Lorenzo Tedici. Avete ascoltato le previsioni del giorno.
Radio Libertà. Veniamo da una lunga storia e andiamo incontro al futuro con spirito libero per ascoltare tutti e per dare voce a tutti. Abbiamo ascoltato Bach, partita numero 1 in Si bemolle maggiore, 1 preludio, suonata da Rafał Blechacz, famoso pianista polacco noto per le sue eccezionali abilità tecniche e interpretative. Nasceva proprio oggi, il 30 giugno 1985, in Polonia. E ridiamo subito la linea a Giulio Cainarca. Torniamo subito. Che siamo in onda, chiedo conferma alla regia. Sì Giulio, a te la linea, ho già annunciato il brano. Il brano che abbiamo ascoltato poco fa, come sempre scelte molto belle, quelle che fa il nostro Federico per il calendario musicale. Intanto torniamo alla prima pagina della Verità di stamani. Taglio alto, Marcello Veneziani su Giorgia Meloni e il controcanto al pezzo di Marco Travaglio. Meloni alza la voce perché la politica ha perso la sua. È l'unico leader, il presidente del Consiglio, cioè Giorgia Meloni, scrive Veneziani, al di là delle polemicucce sui toni comiziali del Premier in Parlamento, c'è un dato di fatto. Meloni alza la voce perché la politica è afona. Giorgia vive una congiuntura nella quale l'assenza di opposizione coincide con la latitanza di leadership europee. Sarebbe una manna, ma la cappa sovranazionale incombe. L'impeto e il fervore popolani di Giorgia Meloni hanno contribuito al suo successo trasversale. Però anche la leader di Fratelli d'Italia deve seguire le rotte tracciate dai poteri forti, dalla K con la C maiuscola, come scrive Marcello Veneziani. E di spalla c'è l'altro commento di Claudio Antonelli: salari bassi, niente profitti, la ricetta della Banca Centrale Europea ci conduce alla recessione e oltretutto resta l'inflazione. Spese pazze a Firenze, invece, racconta Giacomo Amadori, per il sinistro Pereira. Arriva il sequestro disposto dalla magistratura. Sperpero di soldi, sostiene la procura. Sequestrati 126.500 euro a Pereira. L'ex sovrintendente del Maggio fiorentino, secondo la procura, avrebbe bruciato fondi per voli esclusivi, vacanze di lusso in Europa. I rimborsi, dicono i magistrati, erano camuffati da viaggi a caccia di sponsor. E poi è finito ai domiciliari anche lo chef Pusher a Palermo. Miciché, ex ministro, sottosegretario, presidente dell'Assemblea regionale siciliana, politico di Forza Italia di lungo corso, comprava da lui la cocaina con l'auto blu. L'ex ministro è stato fotografato dagli inquirenti mentre ritirerebbe una dose di droga. La difesa del politico, che non è indagato: ero al ristorante per mangiare e non per sniffare. Mentre, sempre dalla Verità, vi segnalo l'intervista al leghista Gusmeroli. Le partite IVA non saranno più il bancomat fiscale dello Stato. È passato un emendamento del deputato leghista che parla di svolta storica. Superiamo il maxi acconto di novembre e le imposte si potranno rateizzare all'anno dopo. L'IMU, i contribuenti risparmiano, la calcolerà il comune. Commercianti, piccole imprese, partite IVA sono storicamente costrette a pagare tutte le tasse in anticipo, cioè prima di avere incassato gli utili o i proventi rispetto ai quali scatta l'imposizione fiscale. È un non senso che diventa ancor meno comprensibile visti i tempi finanziari che corrono, caratterizzati dal ritorno di alti tassi e inflazione. Perché fino a quando il denaro non costava era un conto. Ora che la politica monetaria della Lagarde è diventata super restrittiva è tutt'altra musica. A questo non senso metterà fine, quando entreranno in vigore i decreti attuativi, la delega per la riforma fiscale. La svolta grazie al via libera all'emendamento presentato da Alberto Gusmeroli, responsabile fisco del Dipartimento Economia della Lega, relatore della riforma fiscale e commercialista. In concreto, cosa prevede questa norma? È un fatto storico, spiega Gusmeroli. Per la prima volta in 50 anni le imposte, grazie alla Lega, per metà si potranno rateizzare all'anno successivo, superando il maxi acconto che andava versato a novembre. A questo punto si può facilmente ridurre anche la ritenuta d'acconto dei lavoratori autonomi, che oggi è pari al 20%. Potrà prima dimezzarsi per essere poi abolita. Quali contribuenti potranno trarne vantaggio? La rateizzazione
all'anno successivo dell'acconto di novembre riguarda tutti i lavoratori autonomi, le piccole imprese e i forfettari. Parliamo di circa 4 milioni e mezzo di partite IVA e potenzialmente potrebbe riguardare anche i lavoratori dipendenti e i pensionati se devono pagare un acconto fiscale per i redditi extra. Quando i cittadini potranno godere dei vantaggi di questa riforma? L'iter della delega fiscale prevede altri passaggi in estate. Per agosto contiamo di chiudere il voto d'aula per partire con i decreti di attuazione. Diciamo che ci sono due ipotesi: o le nuove norme potrebbero entrare in vigore già in parte nel 23, per un'altra parte nel 24, oppure avremo tutto in un'unica norma nel 2024. Per una rivoluzione storica come quella di cui stiamo parlando, si tratta di una dolce attesa. Abbiamo aspettato 50 anni e io ho avanzato questa proposta per la prima volta 3 anni fa, il 5 agosto del 2020. Le partite IVA non saranno più il bancomat fiscale dello Stato, così sulla Verità di oggi. A centropagina però c'è il grande titolo, in prima pagina sulla Verità, dedicato alla Francia. La rivolta degli africani incendia di nuovo la Francia. L'uccisione di un giovane, peraltro pregiudicato da parte di un poliziotto, scatena la guerriglia urbana. Il paese si ritrova spaccato in due. Bruciano le banlieue in Francia dopo l'uccisione di Nahel, 17enne di Nanterre, 2 giorni fa, da parte di un agente che è stato arrestato. Incendiati municipi, scuole e uffici. Il governo schiera un totale di 40.000 poliziotti e gendarmi, 5.000 soltanto a Parigi. La Francia è spaccata in due parti che non condividono nemmeno i morti. Sempre dalla prima pagina poi della Verità, il puntuale e preciso cronista di giudiziaria Fabio Amendolara si occupa del massacro di Roma. Michelle Maria Causo, la 17enne massacrata di coltellate a Primavalle, è uccisa dall'amico e coetaneo in un gesto di impeto. Forse perché la ragazzina ha respinto delle avance, era fidanzata con un altro. Stefano Graziosi si occupa della sentenza della Corte Suprema americana che abolisce le quote etniche negli atenei. Una sentenza storica. Il presidente Biden sbrocca, è esploso Biden e ha commentato: questa non è una corte normale. Sarà normale lui in questi tempi, viste le gaffe inanella una dopo l'altra e i vuoti di mente. Comunque, la Corte Suprema degli Stati Uniti ha bocciato le affirmative action. La pratica considera l'etnia un fattore da considerare nell'ammissione degli alunni all'università. A chiudere, c'è questa notizia che abbiamo appena visto nell'intervista al leghista Gusmeroli: passa l'emendamento della riforma fiscale Gusmeroli. 4 milioni e mezzo di partite IVA, non è poca roba, superano il maxi acconto di novembre, potranno rateizzare metà delle imposte all'anno dopo. Sembrerebbe la scoperta dell'acqua calda, ma in Italia è una cosa clamorosa, una vittoria enorme del deputato leghista Gusmeroli, che ha scoperto l'acqua calda, cioè ha trasformato in legge l'acqua calda, una cosa di buon senso e logica per la quale ha dovuto lottare 3 anni. Pensate un po' come siamo combinati come paese. Una svolta storica, dice il deputato leghista: per la prima volta gli autonomi non dovranno pagare le tasse in anticipo. Francesco Borgonovo poi intervista una persona che conoscete bene e abbiamo sentito più volte qui a Radio Libertà, la scrittrice Paola Mastrocola, insegnante per lungo tempo, da poco in pensione. Chi aggredisce l'insegnante va bocciato, ce lo dice il buon senso del pescatore. Per scoprire, pagina 19. Andiamo a vedere anche Libero. La prima pagina di Libero si apre con la svolta di che cosa? Di una delle figlie del mitico Berlinguer, Bianca Berlinguer, che è in Rai, naturalmente senza dover tirare in causa il papà, è in Rai per suoi meriti dal 1980, dagli anni 80. Ebbene, la signora Berlinguer dove va? A Mediaset, dove ci sono tanti altri figli, come la figlia di Scalfari, eccetera, tanti altri figli di illustri personaggi di sinistra. La conduttrice dall'anno prossimo sarà alla corte di Berlusconi, niente po' di meno che con Corona, lo scrittore montanaro di Mauro Corona. Andrò con lei ovunque vada, ha detto il Corona, come Sancio Panza con la sua Don Chisciotta. E non è una questione di soldi, a me basta un litro di vino, è una questione di libertà. Bianca lascia la Rai e approda a Mediaset, la Berlinguer regina alla corte del nemico Berlusconi. La conduttrice di Carta Bianca trasloca a Cologno Monzese, una donna simbolo della sinistra mediatica, apre la TV berlusconiana al mondo progressista. E soggiunge Libero, in un altro articolo di Salvatore Dama,
Adesso Berlusconi Junior, Pier Silvio, esce allo scoperto, ha scritto una lettera su Repubblica. Repubblica però non ha pubblicato la lettera, l'ha riassunta a modo suo, ha pubblicato soltanto alcune frasi e fa sognare gli azzurri. Il secondogenito di Berlusconi scrive a Repubblica e si racconta: sono come mio padre. E in Forza Italia c'è chi spera che sia un'autocandidatura anche politica, quella di Pier Silvio Berlusconi. Rispetto al titolo d'apertura e il commento di spalla di Alessandro Sallusti: il re Europa adesso è nudo e la corsa al potere è iniziata. Il dibattito politico, come quello tra le tifoserie, prevale l'appartenenza, quello in corso in queste ore sul rapporto tra Italia ed Europa non fa eccezione. Mi riferisco alle elezioni europee del prossimo anno, siamo in clima appunto di elezioni, per la prima volta sono aperte a qualsiasi risultato. Ovvio che il centro-sinistra faccia di tutto per mettere in difficoltà gli sfidanti del centrodestra. La cosa vale anche all'inverso, ma un minimo di analisi logica dovrebbe portare alla conclusione che non è che Bruxelles sia stata in questi ultimi anni la sede dei geni e dei saggi e Roma quella degli incapaci e degli imbroglioni. Questa tesi non sta in piedi, è smentita dai fatti, eccetera. Il re Europa è nudo. Possiamo ridiscutere il nostro rapporto con l'Europa. Mentre chi ha impedito a Berlusconi di fermare la guerra, Arcore preparava l'incontro con Putin, scrive Vittorio Feltri, premettendo: l'ultima cosa che vorrei fare è darmi delle arie. Mi limito a raccontare ciò che vedo, scrive Vittorio Feltri, e ciò che penso. Ricordo che alcuni giorni fa scrissi un pezzo su questo quotidiano che diceva: se l'Occidente avesse avuto il coraggio di incaricare Berlusconi a trattare tra la Russia e l'Ucraina, probabilmente la guerra sarebbe finita, perché Berlusconi e Putin erano amici da tempo e sarebbero riusciti a trovare la quadra. Nell'articolo mi chiedevo quale fosse il motivo per cui il progetto di affidare la missione a Silvio non fosse andato in porto. Azzardai un'ipotesi. Se il tentativo di Berlusconi avesse avuto come probabile successo, Berlusconi sarebbe diventato eroe mondiale, cosa che avrebbe mandato nella disperazione la sinistra internazionale. Credo che la mia idea fosse realistica. Ieri ho avuto la conferma leggendo su L'Unità l'articolo di Piero Sansonetti, l'unico comunista intelligente e non pregno di pregiudizi che conosco, il quale titola così il suo editoriale: chi fermò Berlusconi? Già, chi lo può aver fermato se non gli amici di Zelensky, l'America e l'Europa, le quali hanno finanziato l'Ucraina riempiendola di soldi e di armi che le hanno consentito di reggere il confronto con Putin. Dico questo col conforto di Sansonetti, conclude Feltri, poiché osservando la realtà si capisce che Putin sta sulle balle a tutti, mentre il comico ucraino Zelensky è coccolato da mezzo mondo, che vede in lui una vittima e non tiene conto che la pace si ottiene tra due litiganti, ciascuno dei quali deve rinunciare a qualcosa. Naturalmente i nomi di coloro che hanno impedito al Berlusca di andare a Mosca per parlare con Putin e convincerlo a cessare il fuoco non verranno mai fuori. Tacciono, si vergognano. Caro Piero, noi due siamo due pirla perché cerchiamo la verità in un ambiente che coltiva solo bugie. Così Vittorio Feltri in prima pagina. Tornando alla prima pagina di Libero, i pubblici ministeri cancellano i genitori gay, la Procura di Milano ha detto stesso sesso, niente figli, e poi la persecuzione continua. Il processo Ruby a Berlusconi va avanti, ricorso in Cassazione. Con ciò vietare gli Stati Uniti, anzi è l'appunto di Filippo Facci che chiude la prima pagina di Libero. Il numero 8 richiama l'ottava lettera dell'alfabeto, la H. 88 e la doppia H richiama Heil Hitler. Perciò dall'anno prossimo il ministro dell'Interno, Piantedosi, ha proibito che i calciatori usino la maglia col numero 88. La lotta all'antisemitismo può passare da tutte le strade. Quello che non mi è chiaro è perché il genocidio nazista sia stato trasformato in un genere storico permanente, anzi in crescita esponenziale. 10 o 20 anni fa la bibliografia sul tema era molto meno vasta, si tendeva a storicizzare l'Olocausto, come accade a tutti i fatti storici. L'argomento ora è sempre più evocato, discusso, strumentalizzato, reso divisivo. Io ho appresi del significato di 88 decenni fa. Studiando musica, era un'espressione che ricorreva negli ambienti tedeschi legati alla dinastia Wagner, il compositore, non i mercenari, e però solo adesso, 3/4 di secolo dopo la Shoah, giunge a lambire addirittura il calcio. Nel dopoguerra, mentre la nuora di Wagner
cenava tranquillamente con Edda Göring e Ilse Hess, oltre a 88 in certi ambienti circolava anche la sigla USA, che stava a Unser Seliger Adolf, il nostro caro estinto Adolf. Speriamo che certi ultra del calcio non lo vengano a sapere, se no dovremmo vietare anche USA, che starebbe anche per United States of America. Lasciamo con ciò Libero, andiamo a dare un'occhiata al quotidiano di Sicilia, vediamo se c'è l'edizione di oggi, perché la pagina caricava fino a poco fa quella di ieri, purtroppo sì, non è stato aggiornato ad oggi, quindi dategli un'occhiata quando esce, perché il quotidiano di Sicilia è sempre molto interessante, così come Italia Oggi, che apre con un'alluvione, con il tema anzi dell'alluvione, soldi in arrivo per oltre 15.000 lavoratori colpiti dalle alluvioni in Emilia-Romagna. L'obiettivo è che i versamenti vengano realizzati già da oggi. Ad annunciarlo il ministro del lavoro Calderone, intervenuta ieri nella prima giornata del Festival del Lavoro. Da oggi i soldi. Della Fiat 500 che sarà fabbricata in Algeria, abbiamo detto prima, è prima pagina sul quotidiano diretto da Pierluigi Magnaschi. La missione vaticana in Russia, un fallimento, come ha scritto Cacopardo, anche questo l'abbiamo visto prima. Diritto e rovescio, il corsivo di prima pagina, si occupa di una notizia in esclusiva che è stata data ieri proprio da Italia Oggi, per riuscire a spiegare un solo quadro. È la notizia che ci ha colpito ieri mattina, tra le tante, però questa era grossa veramente, cioè per riuscire a spiegare un solo quadro della dichiarazione dei redditi di quest'anno servono 571 pagine suddivise in 3 circolari. Il buon Gusmeroli deve lavorare tanto, ma tanto, ma tanto per migliorare il fisco italiano. Una cosa grossa l'ha già ottenuta, che sembrerebbe appunto una cosa ovvia, ma per ottenere una cosa ovvia ci ha messo 3 anni. Per ciò nonostante, per spiegare un quadro della dichiarazione dei redditi di quest'anno, 571 pagine di istruzioni. L'anno precedente ne bastavano soltanto 549, nel 2021 539, nel 2018 si fermavano a 360 le pagine di istruzioni per spiegare quel quadro della dichiarazione dei redditi. Siamo quindi di fronte a una fastidiosa, pericolosa metastasi cartacea. In Italia il vizio è costituzionale perché nasce a scuola, dove un tema, se è breve, viene sempre considerato inadeguato. Nei paesi anglosassoni, invece, di un componimento si indica sempre anche la lunghezza massima alla quale attenersi. I nostri studenti sono abituati ad essere logorroici, mai dire in 5 parole quello che si potrebbe spiegare in 20. Da noi la formula della teoria della relatività sarebbe da prendere con le pinze, perché è troppo corta, E uguale mc al quadrato. Troppo corta, non funziona. Con questo lasciamo Italia Oggi e andiamo a vedere anche il quotidiano comunista Il Manifesto, Radical Shock, è il titolo d'apertura, si allarga alle città. L'incendio delle banlieue francesi dopo la morte del 17enne Nahel, ucciso da un poliziotto da ieri agli arresti. E Erdogan che dice mai la Svezia nell'Alleanza Atlantica. Dal Manifesto al Sole 24 Ore, qui colpisce la foto di prima pagina, siamo a Terlizzi, Bari, ulivi abbattuti, ma non per la xylella, abbattuti dalla malavita. La mafia pugliese sta prendendo sempre più corpo, le varie mafie pugliesi, perché non ce n'è una sola, da Foggia al Gargano sono cose anche diverse. In ogni caso, in Puglia, ulivi tagliati agli agricoltori che sono sotto il ricatto della criminalità, la denuncia della Coldiretti, alberi abbattuti. Tu non paghi a stecca o non compri da me e io ti taglio le piante. Siamo messi così male. In Puglia c'erano già elementi di criminalità diffusa e sottovalutata numerosissimi già negli anni. Adesso siamo arrivati anche a questo. C'erano anche i sequestri dei trattori a scopo di ricatto, cioè tu mi paghi e io te lo ridò, e tante altre belle cose. 13esime, acconti, sconti IRES, tutte le novità della riforma fiscale sempre in prima pagina sul 24 Ore. La riforma fiscale punterà a tagliare le tasse su 13esime, straordinari e premi di produttività.
spingerà per rateizzare gli acconti di novembre delle partite IVA, è l'iniziativa di Gusmeroli di cui abbiamo detto prima, e più timidamente chiederà al governo di valutare il superamento del superbollo sulle auto, a patto però di trovare entrate sostitutive. Spazio poi agli sconti IRES per chi assume. C'è anche un altro titolo che colpisce in prima pagina: in Germania l'inflazione è cresciuta al 6,8%, una brutta sorpresa per i consumatori tedeschi. Nonostante la politica monetaria della BCE, cioè tassi sempre in crescita, l'inflazione tedesca è cresciuta ancora al 6,8% rispetto al giugno del 22. Netto calo invece in Spagna, dove la corsa dei prezzi si è fermata all'1,6%, sotto l'obiettivo della Banca Centrale Europea del 2%, così sul 24 ore di oggi. Sul Foglio vi cito un meritorio pezzo, quello di Andrea Marcenaro nella sua Andreas Version, perché si occupa di un caso eclatante e sottaciutissimo di mala giustizia. Sentite qualche roba. Un'altra volta, l'ennesimo caso, assolti dopo 30 anni, 27 per la precisione, scrive Marcenaro. Avrebbero dovuto scontare niente meno che l'ergastolo, tutti e 5, condannati per aver ucciso un gioielliere di Suzzara, Mantova, nel 1996. Ebbene, non avevano commesso il fatto. Prima di loro, la magistratura inquirente aveva fatto arrestare un giostraio in galera e poi fuori, non c'entrava. Dopo il giostraio, altri 12, dicasi 12 persone, con lo strategico concorso degli inquirenti di Venezia, Padova, Mantova, Verona, Vicenza. Anche questi 12 non c'entravano. Qualche annetto di galera e poi fuori. 6 anni fa gli ultimi 5. Stavolta sono quelli buoni, ha detto la magistratura, condannati all'ergastolo. Sono passati solo 80 mesi, mesi di galera. Diciamo 80 mesi perché 2400 giorni chiusi, contare prego, non sono esattamente una bagatella, finché 2 giorni fa fuori anche questi, perché non hanno commesso il fatto, non c'entravano una fava neanche loro. Ecco, uso allora due cose, uno allora, chiedo scusa, due cose può pensare, scrive Andrea Marcenaro. La prima, ma questa è la dimostrazione che la giustizia funziona, la giustizia italiana. E trattasi qui del deficiente classico a cui viene da rispondere. E allora la giustizia italiana falla provare a tua sorella. La seconda domanda è molto più che innocente, ma i nostri pubblici ministeri sono tutti laureati al CEPU? Pensate un po', assolti dopo 30 anni, dopo 27 anni, avrebbero dovuto scontare un ergastolo, 5 condannati, prima di loro era stato condannato e messo in carcere un giostraio, non c'entrava nulla, è stato messo fuori, e altri 12 soggetti erano stati incarcerati su indagini delle procure di Venezia, Padova, Mantova, Verona, Vicenza. Non c'entravano niente neanche loro. Poi 6 anni fa hanno beccato gli ultimi 5, 80 mesi di galera e fuori anche loro, non hanno commesso il fatto. No comment, veramente no comment. Con ciò lasciamo anche il foglio e adesso andiamo a vedere, chiedo scusa, andiamo a vedere, dicevo, le prime, alcuni degli articoli principali della giornata. Torniamo brevemente ad Avvenire, anche se poi tra poco avremo la nostra conversazione con Alessandro Cappello alle 9:15 sussidiario.net. Prima però andiamo ad ascoltare anche l'altro brano musicale di oggi, perché le scelte del nostro Federico Borsari meritano sempre attenzione, così ci rifacciamo un po' la mente, il cuore e le orecchie con della buona musica.
E questo era Chopin, piano sonata numero 2 in Si bemolle minore, opera 35, 2, scherzo più lento, cavallo di battaglia di Rafal Blechacz, artista che abbiamo sentito anche in precedenza. La linea torna subito al direttore Giulio Cainarca. Una bellissima scoperta quella di questo pianista Rafal Blechacz, nato nell'85 in Polonia, veramente talentuoso. Grazie a Federico Borsari, intanto grazie anche ad Antonino Danna che mi ha inviato la prima pagina del quotidiano di Sicilia, chissà dove recuperata, di stamani. L'apertura è sulla questione dei social media, i giovani senza competenze, manca una seria educazione al senso del limite, dice il presidente dell'Ordine degli Psicologi di Sicilia, D'Agostino. Insegnare loro a risolvere delusioni, incertezze, fallimenti sarebbe un compito educativo primario. Ma c'è anche il rapporto di Banca d'Italia, luci e ombre sulla Sicilia, bene l'edilizia e il terziario, stagnante l'industria. Preoccupano in particolare i dati riferiti alla disoccupazione, con un tasso medio doppio rispetto a quello nazionale. Così sul quotidiano di Sicilia. Detto questo, torniamo al primo piano, dicevamo, di Avvenire, oltre alla missione di Zuppi a Mosca e alla questione di Putin più debole. La debolezza di Putin preoccupa anche i leader europei e la Polonia insiste e alza la voce sulle migrazioni. C'è il negoziato italiano su MES e PNRR che sarà molto lungo. E l'attenzione del quotidiano dei vescovi si concentra anche sulla questione della riforma fiscale, la riforma del fisco. La Commissione Finanze ha completato l'esame della legge delega e voterà la prossima settimana il mandato al relatore per mandare il testo in aula dal 10 luglio. Primo sì allo sconto sulle tredicesime, ma saltano flat tax e stop al superbollo. Concluso l'esame delle modifiche, meno tasse sulle voci straordinarie, per la tassa piatta si rimanda a una valutazione globale, per il balzello diesel cancellazione soltanto graduale. C'è tutta una pagina poi di Avvenire dedicata da Parigi agli scontri, alla marcia nella banlieue di Nanterre, schierati 40.000 agenti, il presidente Macron nel mirino, violenze ingiustificabili, dice il presidente francese, ma la rivolta si va propagando nelle 1500 aree urbane alle porte delle grandi città francesi. Il presidente delle grandi sfide adesso ha davanti 5 milioni di invisibili. La nuova contestazione ha un volto imprevisto, scrive il corrispondente da Parigi del quotidiano Avvenire. Visitate pure Nîmes, il capoluogo del Midi, famoso per la sua arena romana, ma spostatevi poi nella periferia sud-ovest, dove svettano i sinistri palazzoni della cité dormitorio di Pisven Valdegur, dove vivono 16.000 abitanti concentrati in 93 ettari. È una sorta di città fuori dalla città, inchiodata da una disoccupazione oltre il 70%. Oppure, se si preferisce il nord, si può visitare la banlieue popolosa di Roubaix, dove le suggestioni romantiche della celebre classica del ciclismo rischiano di spegnersi quando si giunge nel quartiere di Blanc-sur-Croix-Bas-Saint-Pierre, dove non ha lavoro più della metà degli oltre 70.000 abitanti. E se si vuole restare a prossimità di Parigi, può rivelarsi istruttiva una visita nel labirinto di cemento del quartiere di Le Franc-Moisin a Saint-Denis, abitato da oltre 10.000 persone. Proprio qui, a fine aprile, una nuova retata contro lo spaccio di stupefacenti con l'arresto di 14 persone. Oltre a 200.000 euro in contanti, sequestrate cocaina, eroina, resina di cannabis e 6 armi. Non lontano dal futuro villaggio olimpico di Parigi 2024, il quartiere è segnato anche dall'abbandono scolastico. Sono solo 3 esempi di circa 1.500 quartieri prioritari di banlieue disseminati in tutto il paese, ormai chiamati così nel linguaggio ufficiale per sottolineare la necessità di interventi urgenti di riqualificazione e lotta a tante piaghe: povertà, trasporti insufficienti, violenze, sottomissione delle donne. In tutto vivono qui circa 5 milioni e 500 mila persone, l'8% dei francesi. Nell'immaginario nazionale queste aree di segregazione, non di rado stigmatizzate, sono spesso anche associate alle minoranze visibili con radici familiari extraeuropee e al culto islamico, trattandosi di quartieri in cui sono frequenti
le richieste di creazione di moschee e sale musulmane di preghiera. Sul fronte della sicurezza e della criminalità endemica c'è chi parla anche di territori persi dalla Repubblica francese. È questa Francia che non viene quasi mai mostrata in TV sullo sfondo della carovana del Tour de France, quella spesso mal collegata da cui restano a distanza gli itinerari turistici. Una Francia che a livello cinematografico fu messa in luce già nel 1995 dal film L'odio di Mathieu Kassovitz, un'opera centrata sul risentimento esplosivo, sul senso di esclusione dei giovani della banlieue, poi considerata da molti come profetica nel 2005, al momento dello scoppio dei roghi notturni giovanili. Sempre nel 2005, a giugno, fece scalpore una frase controversa dell'allora primo ministro dell'interno Nicolas Sarkozy, pronto a citare una marca di pulitori a vapore durante un sopralluogo nella banlieue. Da domani passiamo la cité al car share, ci metteremo gli effettivi necessari e il tempo che occorrerà, ma sarà ripulita. Lo stesso Sarkozy, giunto poi 2 anni dopo all'Eliseo, ancora oggi viene considerato come un maestro dall'attuale ministro dell'interno, Darmanin, macroniano conservatore. Per la sinistra è proprio questo tipo di linea dura, repressiva, a soffiare sulle braci mai spente della rabbia. E intanto la rabbia cresce. Sempre su Avvenire, andiamo rapidamente, c'è la novità annunciata dal ministro Valditara dell'istruzione, arriva la stretta sul voto in condotta, col 6 si verrà rimandati in educazione civica. La valutazione del comportamento prenderà in considerazione l'intero anno scolastico e inciderà anche sui crediti per la maturità. Mentre sempre rimanendo al primo piano del quotidiano cattolico Avvenire, andiamo a dare un'occhiata anche al dorso milanese che si apre con la Caritas che sottolinea un fenomeno in crescita anche a Milano, cioè il cosiddetto lavoro povero, il lavoro che non salva dalla povertà. Donne, stranieri e sempre più persone occupate, cioè che un lavoro ce l'hanno, fra i 14.619 indigenti che nel 22 hanno ricevuto aiuto da 137 centri d'ascolto e 3 servizi della diocesi di Milano. Il 69% degli utenti denuncia problemi di reddito. La presenza di minori rende le famiglie più fragili. Più di 30.000 le persone sostenute in tutto, scrive il quotidiano Avvenire in questo focus di primissimo piano sul dorso milanese e lombardo di stamani. Il tema è quello appunto dei cosiddetti lavoratori poveri o povertà, diciamo così, che riguarda gente che comunque lavora. Vediamo velocemente adesso anche le pagine interne del Corriere della Sera, la questione europea, la linea di Giorgia Meloni in primo piano, il PNRR, la resa dei conti in Russia, la Russia degli intrighi, zuppi da Kirill, prove di dialogo, ma per il momento c'è poco da aspettarsi da questo dialogo. E poi ancora l'esplosione delle banlieue parigine contro la polizia che uccide e la marcia di Munia, la mamma del ragazzo ucciso, tra rabbia, pianti e sorrisi, guida i 10.000 per il suo Nahel. Ce l'ho con un poliziotto, con uno solo, dice la donna. E sempre dal Corriere della Sera, Giorgia Meloni dice che Santanchè chiarirà la sua questione e l'ordine del giorno che è stato approvato non è un atto politico. E poi anche il Corriere della Sera parla del proprio editore, Urbano Cairo, che è stato ascoltato dalla Procura di Firenze sulla vicenda Giletti-Baiardo. L'editore di La 7 e del Corriere della Sera, Rizzoli, Corriere della Sera Media Group, è stato sentito dal procuratore turco e dall'aggiunto Tescaroli, che volevano chiarire le circostanze che hanno portato alla chiusura del programma televisivo sulla 7 di Giletti, il quale aveva dedicato alcune puntate all'inchiesta di Firenze sui mandanti degli attentati mafiosi. Il giornalista Giletti è stato sentito 2 volte in procura e aveva raccontato che Salvatore Baiardo, ex gelataio di Omegna, di origini palermitane, fiancheggiatore dei fratelli Graviano, boss del Brancaccio, gli aveva mostrato da lontano una vecchia fotografia in cui si vedeva Silvio Berlusconi con 2 persone.
Secondo Baiardo, le due persone erano Giuseppe Graviano e il generale dei carabinieri Francesco Delfino. Giletti però avrebbe riconosciuto solo Berlusconi. L'esistenza di questa foto sarebbe un riscontro, secondo gli inquirenti, ai rapporti tra Berlusconi e i fratelli Graviano, sempre negati da Berlusconi. Il Baiardo, interrogato, ha negato di possedere la foto, che non è stata trovata neanche nel corso di una perquisizione il 27 marzo. La Procura di Firenze, il 26 maggio scorso, ha chiesto l'arresto di Baiardo, ma il giudice per le indagini preliminari ha respinto la richiesta. La Procura ha fatto opposizione. Il prossimo 14 luglio udienza davanti al Tribunale del Riesame di Firenze. Così sul Corriere della Sera. La Fininvest ha confermato tutto il consiglio, poi ci sono 2 pagine sull'omicidio di Roma. La cocaina, capirai che notizia di Michiché, che andava addirittura con l'auto blu, e sul Corriere della Sera intervistato dice: l'ho usata in passato, l'ho anche ammesso, ora non ho nulla da smentire, ma non farò il test antidroga, mangio sempre in quel locale e avverto quando non vado. E ci frega noi della cocaina di Michiché, che ormai è una cosa che non fa notizia, giusto appunto. Berlinguer via dalla Rai e io la seguirò. Questo invece è Mauro Corona, il simpaticissimo scrittore che fa tutt'uno ormai con la figlia di Enrico Berlinguer. Le voci sull'addio della conduttrice. A lei mi sono affezionato, dice Corona. Mentre, sempre dal Corriere della Sera, cosa c'è da segnalare ancora? Direi non molto altro, e detto questo andiamo a vedere velocissimamente il primo piano del dorso milanese anche del Corriere della Sera. Adesso ci arriviamo, c'è tutto l'inserto dei motori da scorrere, motori naturalmente pulitissimi che non hanno più niente a che fare né con la benzina né col diesel, per cui li produrremo in Algeria, giustamente, quelli a benzina e a diesel. Comunque, al di là di questo, la prima pagina del Corriere della Sera in dorso lombardo si occupa di Trenord, che causa troppi disagi. Questo è il duro richiamo che viene da Regione Lombardia. Ritardi, soppressioni, cancellazioni, guasti intollerabili. La lettera dell'assessore ai trasporti Franco Lucente di Fratelli d'Italia alla Trenord, in vista del rinnovo del contratto di servizio. Contestata anche la manutenzione dei convogli. Una bella bastonata arriva da Regione Lombardia a Trenord. Con questo lasciamo anche il Corriere della Sera e direi che andiamo ancora a sentire il nostro pianista del giorno, l'ottimo Rafal Blekac, che suona di nuovo Chopin, se non vado errato, una barcarola in fa diesis maggiore. Sentiamo un po' il pianista polacco che il nostro Federico ci ha fatto conoscere questa mattina.